Il più grande, il più grande è il riassunto della musica italiana è unico un'eleganza pazzesca c'è sempre la stessa cosa e c'è l'anima la sua è una musica transnazionale l'eleganza dell'intelligenza A tante origini la sua musica poi lui è anche una persona così credibile nel cantare Senti questa rima qua e i giornali che svolazzano Ha questa capacità di trovare quelle frasi talmente evocative, talmente potenti Sono un vecchio sparring partner Si parla del principe della musica italiana si chiama Conte, c'è già una nobiltà nel nome ma è un principe Si sentivano al telefono Papà diceva Pronto c'è il poeta? Sono il genio Messico nuvole Paolo Conte ha anche il privilegio di aver scritto qualche canzone che è diventata un inno Non si è mai fermato al particolare e ha cercato da subito l'universale Ma come piove bene su Gli impermeabili Non c'è nessuna pretesa Lui è, canta con la voce che ha con la sua comicità, col suo cuore straziato È tutto lì, semplice Io ho sempre dato più importanza alla musica Però da un po' di tempo comincio a pensare che potrei anche essere ricordato per i testi It's wonderful, it's wonderful, it's wonderful It's wonderful, it's wonderful Dream of you, champs, champs, champs Da quìlu-lu-lu, di panchicabone Da quìlu-lu, di fanchicabone Da quìlu-lu Grazie a tutti